amici, siamo amici tuoi e io sono Peter Re. Eccoli che ci assalgono, non aver paura mai, perché qui c'è chi pensa a te. Sì, per lei, comandante del robot, sono io, il ragazzo che ai nemici dice no, perché nessuno ce la fa. Nessuno ce la fa contro Gundam. Gundam, Gundam, Gundam.